ci riempie gli occhi di gioia e il cuore di chi amiamo. All'amore. Forse sarà stata la tua allergia, per lei era fatale. No! Capite il rosso! Che male! Da qui il dolore andrà tutto bene, ti sarai dimenticato tutto, sarai una perfetta tabula rasa. Vieni, che quando finisce il dolore devo controllare le dita. Maledetto, maledetto Foscolo! Ma io non mi arrendo. Ho cercato di superarmi per arrivare a te, Margherita. Ho cercato la bellezza e ho trovato te. E adesso io voglio vivere con te. Ma forse non è detta l'ultima parola. L'ultimo fiore svelerà il suo segreto. Eccolo il mio ultimo antemon. Ho imparato che si chiama così. Guarda, Margherita, ha la forma di una fontana d'oro, con lunghe e larghe scaglie. Il suo nome è Cronostano. Me l'ha dato una donna che ha vinto il tempo per donarmelo. E forse questo fiore mi aiuterà a farti rivivere. La madre mi ha detto, quando avrai bisogno di rivivere una storia, per te importante basta un petalo per riportarla a te. Ma sono solo quattro petali, non sono sufficienti a farmi vivere tutto l'amore. Forse, sì, farò tanti petali, tanti quanti sono i papaveri di Treblinka. Ogni strisciolina sarà un giorno della mia vita con te. Ogni nuovo petalo ti farà capire l'importanza del tempo e utilizzarlo per amarti. No, non sprecherò mai più un attimo della mia vita. È il nostro amore, un amore che si trascina in un sogno che dura un attimo, ma durerà in eterno.